Trono di One Piece? Dai, One Piece! Devono morì tutti! Ecco che penso di One Piece. Rufus, Sanji, Zoro, tutta l'isola di Wano, Gord Roger deve risuscitare e rimorì! Shanks! Non vedo l'ora che sparano un capoccia a Shanks! Perché sono vent'anni che lo conoscemo e non sappiamo un cazzo di Shanks! Io voglio che non ci dicano niente e muoia! Subito! Senza vent'anni Shanks! Mo' fa nel firma! Ma io c'ho una famiglia! C'avevo dieci anni quando ho conosciuto Shanks! Non me ne frega, deve morì! Gli dono stacca l'altro braccio davanti a un giro come un tronco! Sto esag... lo vedi, no? Eh no, e lo so che voi dite, ma come? Io lo amo One Piece! Io lo amavo da prima di voi! Io letteralmente compravo One Piece prima della vostra cazzo di nascita! Perché sarete dei 2005 faggiani! E io lo compravo nel 90 cazzo di 9! O forse era 2001! Quindi MUDY! MUDY! Mi sto arrabbiando! Perché mi sto arrabbiando? Mi colpisce al cuore Zoro, mi dispiace! Ma anche io amavo Zoro! Ma io pensa che li amavo tutti! Ma dopo l'ennesima saga del re che schioppa per qualche motivo i nostri eroi devono salvagli il culo! Dopo gli ennesimi muri detesto per... Ri... Spiegamme personaggi mai visti mai... Che poi non rivedrò mai più! Mi sono rotto i coglioni! Posso dirlo! Posso dirlo senza essere tacciato di antipirateria! Basta! Basta! Da un amore... Quando hanno cominciato a parlare bene di Wano! Io ho detto no! Ma mo questa... C'è star tizio! La donna del tizio! La regazzina! E il capo! E Gesù! E la madonna che scende e fa! Dove te mori tutti! E quello che fa... No! Io c'ho il potere! Cristo Cristo! E ti... Ti countero madonna! Basta! Basta! Questa è la mia... Opinion!